Chi c'è qua? Dov'è il Leo? Sono qui Eccolo qua E te chi sei? Ma non ce l'ho Facciamo di me la luce, insomma Presente Ciao, io sono il Leo, te Non c'è da nulla, via Massi No, no, insomma, no Non c'è, io non lo so Allora Allora sono appena arrivato, è una settimana Si compie oggi una settimana E che sei? Tutto appena qua? Ah, tutto apposto Tutto apposto Non inquadrare Non inquadrare Non inquadrare No, ancora non inquadrare Perché Non inquadrare Allora è tutto bene Qui magari potessi starci una vita Ma intanto Devo smarcare il giorno È un bel posto È un bel posto Ragazzi, sono serie Vi chiedo scusa sempre Probabilmente Ci sposeremo Troveremo una donna La nostra vita Yes, right Questa casa è brutta Quanto è un casino, no? Eh C'abbiamo tempo di pulire C'abbiamo mai dentro Quante le grandi hanno Ecco la luce Ecco la luce Ecco la luce No Però è successo che No, no Che cazzo vuoi? E' successo che abbiamo degenerato Spengi, eh Aglio fa bene E' successo che abbiamo degenerato Io non volevo bere ieri sera Perché io non bevo mai Di solito Non ci sono abituato io a bere Allora Però Mi ha praticamente costretto E allora mi ha toccato bere E io Non lo reggo l'alcol E quindi Finita madre Ecco la Non c'è il fisico Non c'è il fisico E tu invece? Io invece C'ho il fisico Infatti Mi ha detto Invece Sono andato Sono uscito Allora io Siamo venuti gli amici italiani Agostino E' venuto da parte Dio per Agostino Fa scherzare E allora Abbiamo fatto Prima Un'uscita così L'amicizia E siamo andati a mangiare In un posto di merda Maurizio a portarsi Il posto di merda Porto io Porto io Abbiamo mangiato un cazzo Poco Stavolo vuoto Lo spaghetti Stavolo vuoto Infatti poi Dove sta l'aglio? L'aglio Eh Però capito? L'aglio in mano O l'aglio E che se Dio che No l'abbasso Eh l'abbasso E niente Poi siamo andati al Seville Al Seville come al solito C'è gli amici nostri Che Con questi amici qua Hanno detto Puoi bere Io Non lo sono bevuto Fino adesso è stata l'acqua E il latte la mattina No Ma ho fatto bere un po' di più Ho conosciuto tutto il Seville Ho fermato anche il mondo Oh ma quella bionda Una addirittura mi ha detto I know you Don't touch me Una cosa del genere Insomma Ma che te d'occhio I don't know you C'è la bionda C'è la bionda Mi diceva che hai innamorato di te Eh lo so Tutte le capelli lunghe Si si La bionda è innamorata di me Però io ho detto Ma ormai è fatto Ma ormai è fatto Lo vedo Non deve Cioè A me se bisogna andare a piaccia di le nuove Le vecchie lasciamo restare Le vecchie lasciamo restare Devo comprare le secchiali No Quello di questo olore lì A te fanno più che Vabbè L'altro pare Ma già l'ha comprato Non mi faccio Non mi vuole diventare male il tuo gioco 70 d'offe Eh Il facendo Ago Ma a te c'è lo stesso modello Dove sei presi qui o a A God's Qui Tu stai parlando di te Ma diciamo che tu possa essere una nonna Sì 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 Ma a te c'è lo stesso modello Dove sei presi qui o a God's Qui Sì Sì Non è come quando eravamo 5 Siamo ragazzi Pesso I'd like to know more about the Grown up Ok Ermasio No Well I don't know how much you Hate the word divorce But after mine I had to You know get back into the whole dating Game Grazie a tutti. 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 Wow. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. Grazie a tutti.